Palla per Jerry, può andare al croc. Inseguito da Girca, guadagna al fondo, cross morbido, il colpo di testa, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol, micchi, micchi, wow, wow. Ecco il lancio buono per Barella, è solo il tiro, è gol, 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 è gol. E' gol, è gol, è gol. E' gol, è gol, è gol, è gol. Niccolò Barella! Il b-factor, Bastoni e Barella, combinando due perfetti! E' il polipo! E' il primo gol scannoato di Dardiane! Grande il pallone a giro. Palla per 5. Attenzione! Entra in aria, salta l'uomo, vede la porta... ...e' gol, e' gol, e' gol! E' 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 gol! Vinci il gooo! Bastoni Bastoni Leads the way Niccolò Barella A goal made by Bastoni And then turned in by Barella Not a goal Artist B keeps you for the day Grazie a tutti.